Cosa ne pensa dell'iniziativa del concorso letterario? Sì, è un esperimento molto efficace perché ha dato la possibilità a persone che magari non l'hanno mai fatto, ecco, di far conoscere le possibilità che ancora hanno gli anziani e l'aiuto che possono dare a migliorare le situazioni e i rapporti fra generazioni diverse. Che cosa ha provato quando ha saputo di essere la vincitrice? Devo confessare che ho sentito sì, una commozione, ecco, perché questa volta insomma ho visto il mio nome in un componimento pubblico e poi perché i ricordi che avevo dei miei nonni erano bellissimi e tuttora piango se penso a loro. Pensa che la Fondazione Opera Immacolata Concezione favorisca l'incontro tra le generazioni? Sì, senz'altro, anzi è un'opera che è fatta con dovizia di mezzi, perché io l'ho mostrata anche ai miei e io ho ancora dei fratelli e delle sorelle che possono aver bisogno di questo, mia sorella che viene qui, che è stata presente, anzi lei mi ha molto incoraggiata a prendere questa soluzione. E bisogna dire che qui ci si sente in un albergo di lusso, fornito di tutti i bisogni. E ho ritrovato me stessa, nel senso che qui penso, parlo, faccio tutto seguendo il mio carattere, la mia natura. E la mia natura è proprio il piacere di stare insieme. Poi io sono stato un insegnante, ho avuto un sacco di ragazzi per i miei figli, quindi ho ritrovato il mio ambiente naturale, diciamo. E sono proprio contenta. Adesso si è invertita lo stato d'animo che provavo all'inizio, cioè quando venivo qua provavo l'angoscia a venire qua. Adesso invece quando sono a casa non vedo l'ora di tornare qui, perché ormai ho fatto il nido.